Vieni, lo vediamo se ti metto in casa Vai, valla la mamma, vai! Lei tu sembra un coniglio, sti! Vai! Sta' attenta perché tu caschi e tu fai bagno Vai! Sto cercando la via, vedi? Noi ce la paghiamo ormai! Ormai, dai! Vieni, vieni da me! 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 Don vediamo se è così viene! eh? andiamo? vieni vieni da se, vieni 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 c'è nessuno vuole vieni dai vieni vieni prendo, andiamo, su vieni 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 non avendo tutto il scopetto sai qui vieni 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 qua! Voglio buttare la macchina più grafica Vieni, quello! Vieni, a vedere il capio lo voglio buttare Vieni, piano, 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 piano Vieni e vieni Vieni! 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 Vieni, da ora sapevo il funzione Ma che figli! Vieni! Vieni, fuori dentro No, mamma è un giallo, ma è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.